la mucca la capra e la pecora in società con leone da favole di jean de la fontaine tradotto da emilio de marchi registrato per librivox.org da paolo fedi luglio 2007 roma si narra che una volta stringesser comunella la pecora la mucca la capra lor sorella con il gran signor del luogo che detto era leone a questa condizione che ognuno insieme i danni e gli uti li mettesse ben stabiliti i patti avvenne che cadesse un cervo nella fossa un dì della capretta che onesta manda a chiedere i suoi compagni in fretta giunto il leone esclama faremo quattro parti e subito con l'unghie straccia la bestia in quarti la prima se la piglia e ciò per la ragione che gli è messer leone un'altra parte aggiunge ancor spettami in sorte perché sono il più forte la terza me la piglio perché sono il leone e se la quarta qualcuno osasse contrastarmi lo mangio in un boccone fine della favola la mucca la capra e la pecora in società con il leone questa registrazione è di dominio pubblico